Gigi. Gigi. Ciao amici. Ciao Gigi. Io mi chiamo Garpelli. Come Garpelli? Chiami? Gigi Garpelli. Ah, se ne frega. Mi sono spaventato io. Oh Marco. Sì, cosa c'è? Settimana scorsa sono stato a Sanremo. Aggiungerei chi se ne frega. No, bellissimo. Ho conosciuto Paola e Chiara. Che fortuna. Quelle che hanno vinto? Oh, mi fanno sbarellare con le due lì. Termini sono sbarellare. Sono un po' grandine, però. Ma come grandine? Oh, che canzone. Che canzone? Amici come prima. Non costa una fortuna, sì. Mi costi una cifra. Ma non era così. Gigi, cosa vuoi comunque? C'è una grossa novità in casa. Cioè? Sì? Si studia tedesco. Ho capito, nuova professoressa? Bravo. E per il papà, immaginiamo. Come avete fatto a saperlo? Non lo so, così intuito. Oh, senza perderci in quisquiglie, ve la faccio entrare? Conoscere. Ecco, bravo, bravo. Vieni, Gigi. Vieni, bravo. Vediamo chi è, vediamo chi è. Claudia Coll. Guten Abend. Guten Abend. Frau tedesca. Frau Coll, Frau Coll. Oh. Gigi, puoi tradurre? Buonasera, Frau Coll. Aspetta, è serissima, eh? Sì. Certo. E il papà si appassiona tantissimo alla fonetica. Ma stai parlando fonetica? Bene? Eh sì, perché il tedesco ha dei suoni difficilissimi. È un po' gutturale. E lui studia fonetica un casino. Beh, è la prima volta. Achtung, Kartoffen, sì, Volkswagen. Oh, è due settimane che è fermo su un esercizio. Quale? Ma che esercizio? Ma cosa? Un esercizio di fonetica? No, ciruccio, pupetto bello. Te l'ho insegnato. Ma si chiama Gigi? Gigi. Non sai neanche come ti chiami, Gigi. Vabbè, a girare pizzaiolo, questo è andato. Pupetto, devi fare così. Siamo sicuri? Non è molto tedesco come suono. Mi sembra tedesco. Prova un po', Gigi. Con il movimento del corpo. Prova, Gigi. Ciruccio. Gigi, non si chiama ciruccio. Dove andate? Gigi! Gigi! Mi chiamo Gigi. No, io mi chiamo Gigi. Ma che cazzo era lui? Abito sopra di te. Ma sei tutto mio il palazzo. All'interno 103. Ma è del mio papà. Certo mi conoscerai. Forse è mio papà. Come non lo sopporto. Adesso silenzio e mosca. Non voglio più sentire parlare, capito? Fatemi scendere con la testa.